sono tutti. Siete pronti? John, pronto? Sì, sto bene. Bevi un po'. Beh, che cosa avete da fissarmi? Che c'è? Bene, andiamo. Allora. Tommy, qual è il tuo piano? Così siamo sotto tiro. John, prima di affrontare una battaglia, hai bisogno di una cosa. Che cosa stai facendo, Tommy? Sorridi, John. È un matrimonio. E di chi cavolo è? Se te l'avessimo detto, non saresti venuto. Una ragazza dei lì vuole sposarsi. È un po' selvaggia. Ha bisogno di un marito. Che cazzo di... John, John, fermati! Dai, fermo! John! Non ne hai alcun diritto! Shh. Ascoltami, ascoltami. Una ragazza che ha bisogno di un marito, un uomo che ha bisogno di una moglie. Tommy, io non ho alcuna intenzione di sposare una fottutissima contadina. Ehi, dai, John, avanti. Ascolta. Io mi sono già compromesso. Se adesso ti tiri indietro, scoppierà una fottuta guerra che distruggerà tutti quanti noi. Farà sembrare Somme, la battaglia di Somme, un fottuto tè con i pasticcini. Ma se la sposi, la nostra famiglia e la famiglia dei lì saranno unite per sempre. E questa guerra avrà fine. Tocca a te decidere. Guerra o pace? Lasciatemi! Poi dovresti vedere la sua dote, ragazzo. La sua cosa? Suo padre ti darà un'auto. Va bene? Sì, può andare. Eccola lì. Spero non sia una vecchia. Vieni. Coraggio. Siamo qui oggi per unire in matrimonio quest'uomo e questa donna. Perché possano vivere per sempre in totale armonia e in grazia di Dio. Un'unione che è stata approvata e onorata dalla presenza e dalla potenza di queste due famiglie. Vuoi tu, John Michael Shelby, prendere Esme Martha Lee come tua legittima sposa? Hai accettato l'invito. E amarla e... Grace ha parlato di una tregua. Morte non vi separi. Bella giornata. Lo voglio. Tuo marito non ce l'ha fatta? Adesso non mi parla neanche. E quando lo fa mi chiama fottutissima Shelby, anche se adesso sono una torna. Freddy è dalla mia parte, questo è certo. Oh mio Dio, Tommy. In fondo tu lo ammiri, vero? Rimane l'ultima parte della cerimonia. Mescolare il sangue degli sposi. Due famiglie diventano una sola per sempre. E adesso vi dichiaro marito e moglie. Forza, John, bacia la sposa. Though I slept all night in the pinkest, you could have gone around me, oh, there was folks in there.